Non c'è verso di vederci qualcosa. Vabbè. Eravamo rimasti a pagina 22. Il linguaggio della modernità. I 6 anni che vanno dalla prima uscita di Val, 1891, la presentazione di Rimembranze, catalogo numero 12 dell'opera dipinta, e la bottega del calderaio, catalogo numero 13 dell'opera dipinta, e lo scandalo del rifiuto di en plein air alla Triennale di Brera del 1897 corrispondono alla stagione più intensa di Fornero. Sono anni di evoluzione che sfociano dopo la completa assimilazione nel superamento dei canoni di Cavalli e della lezione lionese. Anni anche di ripensamento sui soggetti. Si passa dal ritratto alla figura intera, dalla natura morta alle scene di genere. Vedi la processione, catalogo numero 31 dell'opera dipinta. Pur se il paesaggio puro è tema di studi su carta o su pochade, non so come si pronunci. Fornara si allontana dal ritratto e dal paesaggio fino a se stesso per affrontare le competizioni nazionali e internazionali, avvicinandosi in questo a una concezione ufficiale dell'arte, agli antipodi del paesaggismo lionese. A tale adeguamento istituzionale abbina però l'elaborazione di un linguaggio pittorico rivoluzionario che raggiunge con en plein air soluzioni senza equivalenti. In Italia è decisamente anti-accademiche. Dal 1894 al 97 la pittura matterica a pennellate dense, vedi due mucche nella stalla, catalogo numero 26 dell'opera dipinta. Lascia il posto a una tessitura cromatica più ariosa che privilegia la forma. Vedi il seminatore, catalogo numero 27 dell'opera dipinta. Che cazzo va a dire poi catalogo dell'opera dipinta? Come se su Fornara ci fosse solo quel libro. Dite nomi, cognomi e case editrici, per favore. Partito da colori cupi, con accenti materici e cromatici evocatori di luminosità, rimembranza, in pochissimo tempo Fornara si impadronisce di una tavolozza smagliante, addirittura sin dal 1895, se si sta alla data scritta a matita sul retro del seminatore. Negli schizzi poi si cimenta con colori acidi, vedi la sorana marita al balcone di casa, catalogo numero 28 dell'opera dipinta, che echeggiano le ricerche della scuola di Pont-Aven, che riecheggiano le ricerche della scuola di Pont-Aven. Forse nemmeno visto di persona.
Purtuttavia tale percorso è meno strabiliante di quello condotto nella resa dello spazio, muovendo da una concezione ancora neoclassica che nel ritratto proietta la figura perpendicolarmente al fondo. In dipinti come En plein air o Le lavandaie, catalogo numero 33 dell'opera dipinta, Fornaro aggiunge alla scansione quasi giapponese degli elementi compositivi, togliendo tridimensionalità e accentuando curiosamente la compattezza volumetrica. La visione dello spazio non è più unificato, ma trascritto per campiture piatte e contribuisce a bloccare il movimento. La visione dello spazio non più unificato, ma trascritto per campiture piatte, contribuisce a bloccare il movimento delle figure, quasi che il gesto sia sospeso e analizzato come dato astratto. L'uomo che butta il concime in il seminatore, le donne che reggono i panni nelle lavandaie, i protagonisti di En plein air. Tutte le ricerche coloristiche e formali del biennio 1895-97 convergono comunque nel sorprendente En plein air, sicuramente fra gli esiti più importanti nella pittura italiana sul finire del secolo. Purtroppo non è stato possibile esporre il dipinto, pur se ritrovato proprio prima della mostra. Il titolo francese all'aria aperta, En plein air appunto, è voluto richiamo ad una delle questioni centrali del dibattito verista, quale si poneva oltre Alpe sin dagli anni 30, vale a dire se, per essere veritiero, l'artista dovesse dipingere a contatto diretto con la natura, o se meglio avrebbe aderito all'essenza del reale lavorando in atelier, di memoria o da schizzi e studi. I pittori di Morestel e Barbizonière, nella maggioranza dei casi, avevano attribuito all'en plein air la semplice accezione di soggetto ambientato all'aria aperta, considerando superficiale una realizzazione completamente in esterni. Per gli impressionisti invece una scena all'aria aperta poteva essere dipinta solo all'aperto. Dal che il dilemma se intendere o rifiutare l'impressionismo quale rivoluzione pittorica, dall'appello di innovatori che per la prima volta catturava sulla tela un attimo irripetibile o con jury di imbrattatele che milantava lo schizzo per opera compiuta. Fornaro intende il suo En plein air come scena all'aperto. L'esistenza dei disegni preparatori e studi a olio indica chiaramente il distacco da ogni approccio impressionista. La connotazione francese traspare dalla pennellata che tessa la forma, ancora prima che dalla scansione cromatica. La forza dell'immagine sospesa nel tempo nasce proprio dalla complementarità e armonia dei mezzi usufruiti. En plein air fu iniziato al ritorno del secondo viaggio in Francia, nel febbraio 1897. Il paesaggio è nevato, ma con le prime fioriture rimanda infatti alla fine dell'inverno e al giardino della casa dell'artista. L'organizzazione dello spazio, definito dai piani in cui agiscono le figure, con completo disdegno della prospettiva rinascimentale, indica quanto Fornaro abbia meditato la lezione dei Nabi, emuli in questo almeno dalla tradizione giapponese.
C'è ancora questa pagina, queste due, poi mi sembra basta, ancora questa. Bene, penso che in 1 o 2 puntate ancora dovremmo essere al traguardo. Aveva dei problemi anche seri. Si vede la